Intanto molti di noi vengono a queste riunioni, sto parlando delle riunioni al Tiepolo dove c'erano tutti i capitani, RC e così via da un bel po' di tempo, chi da un anno, chi da un anno e mezzo, chi più di un anno e mezzo e così via, no? E siamo sempre stati in riunioni in cui praticamente c'è qualcuno che dà le informazioni, qualcuno che le riceve e c'è una trasmissione di questo tipo. Noi vorremmo fare qualcosa di molto diverso. Noi vorremmo che tutti noi, nessuno escluso, potesse essere protagonista delle nostre riunioni. Vorremmo che tutti quanti potessero partecipare personalmente con il proprio pensiero, con i propri dubbi, ad esempio, quando ci sono. L'unica cosa che ci è stata data è la possibilità di fare delle domande. Allora, io vorrei, noi vorremmo, siamo qui questa serata che vogliamo proporvi questo, naturalmente se mi dite di no, si fa niente. Quindi stasera potrebbe essere la sera giusta per cominciare a fare questo tipo di lavoro. Noi siamo dei capitani, abbiamo alle spalle 10 PO che hanno bisogno di formazione, quindi la formazione noi dovremmo portarla a loro, no? Facciamo quello che possiamo, quello che siamo capaci, ma per primi noi abbiamo bisogno di formazione. E allora è quello che avremmo bisogno di tutti quanti, di avere un po' di formazione, l'autoformazione, in maniera proprio utilizzando questo sistema, ognuno di noi può portare un contributo alla formazione di tutti. Quindi cominceremo stasera a comunicarci fra noi e questa sarà anche autoformazione. Poi Massimo ve la spiega meglio, vi faremo vedere anche, cominceremo a fare qualcosina in questo senso già stasera e quindi andremo in una maniera completamente diversa da come abbiamo fatto finora. Stiamo facendo un esperimento, siamo i primi credo che lo fanno in Italia, per cui vediamo come va, se la cosa ci piace e ci aiuta andiamo avanti in questo modo. Siamo tutti autorizzati a dire quello che pensiamo, se riteniamo che sia una cosa utile ovviamente, e siamo qua solo per fare cose utili, no? Cioè, dobbiamo sentirci liberi, ecco, di esprimere, di chiedere, di dire, perché lo scopo è quello di capire meglio cos'è questo mondo migliore che vogliamo fare e iniziare il confronto, portare a casa qualcosa che non siano solo delle informazioni tecniche o burocratiche. Nel momento in cui arriva la capa servizi, cioè se poi non facciamo quello che dobbiamo fare e sarà tanta roba da fare, è tutto inutile. O facciamo questo cambiamento per poter avere la maturità di portare avanti una missione, ognuno di noi ha la sua, servono la mente e il cuore, no? Prima bisogna soddisfare la mente. Cioè prima bisogna aver capito, avere le idee chiare, sapere quello che non si vuole e sapere quello che si vuole. Bisogna prima quindi convincersi, dopodiché serve l'adesione, cioè il cuore ci dice sì, è questo quello che devi fare, è questa la via per te, oppure ho capito ma non è la mia strada. Quindi che cosa fa una struttura piramidale? Trasferisce valore dalla base al vertice. Questo fa, non fa nient'altro. Lo Stato cos'è che trasferisce dalla base al vertice? Consenso e quindi potere. No? L'esercito, nel senso che è il vertice che gestisce la forza di tutto l'esercito. L'azienda, perché viene fatta un'azienda? Per sfruttare il tempo e l'energia delle persone per i fini del datore di lavoro che è il vertice, giusto? Qual è il risultato? La concentrazione di valore al vertice e l'impoverimento di questo valore nella base. Esiste un flusso anche verso-basso che è sostanzialmente la sicurezza. Cioè, in cambio, la base ottiene il senso di sicurezza, non la sicurezza reale, attenzione. Qual è lo scopo ultimo? Arricchire e concentrare il potere al vertice, ovviamente.
Ricchezza e potere vengono sottratti alla base. Su cosa si basa questo meccanismo? Su una struttura gerarchica che produce efficienza, effettivamente. Si basa anche su un altro aspetto, che è la delega. La base delega al vertice di decidere per lei. La base delega al vertice la gestione della propria vita. La base delega al vertice la propria formazione. Poi c'è un altro aspetto che è la rinuncia. La base rinuncia alla libertà individuale in cambio di protezione e sicurezza percepita. È un po' come la temperatura percepita, non so se ci sono 35 gradi, ma percepiti sono 40. Ecco, è importante che il senso di protezione e sicurezza siano percepiti, poi in realtà non è reale, o lo è solo in parte. E poi il controllo, la base accetta di essere controllata. Questo del controllo è una condizione indispensabile per il vertice. Quali sono i vantaggi della base? Quelli percepiti. Evitare di assumersi responsabilità, perché non piace questa cosa. Chi ragiona con la pancia ragiona con mi piace, non mi piace. Questo è diciamo, il meccanismo decisionale. No? Non mi piace prendere responsabilità, se qualcuno la prende al posto mio, la prenda. Evita di prendere iniziative e quindi rischi personali. Pensa di non correre rischi, no? Delegato. Però pensa di essere più sicura e garantita, soprattutto di fronte alle minacce esterne. Può dedicarsi a svolgere il proprio compito, il quale è deciso e programmato dal vertice però, senza fare la fatica di pensare. Pensare vuol dire creare, non creo. Non è costretta a fare scelte. In realtà occasionalmente prende delle decisioni, ma sono decisioni fra alcune opzioni messe a disposizione dal vertice. Che scuola vuoi fare? Sono queste 4 qua. Quando ha finito di svolgere il proprio compito, può dedicarsi agli svaghi. Attenzione che sono svaghi di massa, quindi l'evasione, no? E sostanzialmente evita di farsi carico della propria libertà. Questi vengono percepiti come vantaggi dall'inconscio. In cambio di questi vantaggi trasferiamo il valore in arte. Questo è il meccanismo e funziona da 10.000 anni. Ovviamente ci sono degli svantaggi, la gerarchia è imposta con la forza. Una volta che la gerarchia si è organizzata, poi si impone con la forza. La delega, una volta data, diventa irreversibile. La mancanza di informazione impedisce di difendere i propri interessi. Non si può gestire la propria vita se non marginalmente, all'interno di un recinto prestabilito. La rinuncia alla libertà alla lunga però produce frustrazioni e insoddisfazioni. Protezione e sicurezza sono fittizi e mai completi. La massa non si deve sentire troppo sicura mai. Non ha strumenti per riprendere il controllo qualora lo volesse. Ecco, come avviene il controllo? Il vertice, per perpetuare la coesione della struttura, deve mantenere il controllo sulla base. Come fa? Mediante alcuni strumenti. Uno è la paura di perdere le proprie sicurezze, perché siccome abbiamo accettato queste situazioni in cambio di sicurezza, abbiamo paura di perdere quella sicurezza e ci tengono sempre in questa condizione di paura, cioè siccome non, in realtà è in mano di qualcun altro, hai visto mai che me la leva questa sicurezza. Quindi ci sono paura dei nemici interni, tipicamente la delinquenza, quindi accettiamo limitazione della libertà personale in cambio della sicurezza dei nemici interni. Poi ci sono i nemici esterni, terrorismo e invasioni per esempio. Quindi accettiamo la guerra preventiva per proteggersi dai nemici esterni. Poi c'è la divisione. Il vertice crea conflitti di interesse all'interno della base in modo da rimanere il garante di tutte le parti. La scarsità. La base deve stare sempre in situazioni di precarietà, in questo modo è costretta a dipendere dal vertice. Se la scarsità non c'è, si crea. L'ignoranza, la mancanza di informazioni impedisce la rivendicazione dei propri diritti. Vediamo un po' l'evoluzione storica. Allora, cosa vi dice la forma di questa piramide fatta così? Cos'è che salta all'occhio? Alla base molto larga, giusto? Quindi c'è una grande base, c'è un vertice piccolo e una parte media un po' piccola. Se lo guardiamo dal punto di vista economico, questa è la classica situazione della civiltà contadina di una volta. Il 90%, 95% contadini, pochi che hanno tutto, e in mezzo sostanzialmente ci sono solo i mercanti. No?
Questa è una situazione tipica degli imperi medio orientali o del medioevo, feudalesimo, eccetera. No? Quindi questa è una situazione che grosso modo dura dal 4000 a.C. al 1400 d.C. Non che dopo comincia a cambiare. Cosa succede dopo? Diciamo che tra il Rinascimento e l'età moderna, quindi grosso modo un periodo che va dal 1400 al 1970, la piramide tende a diventare così. Vedete che è un po' più distribuita, è sempre una base più grande, però si è allargata la parte in mezzo e anche un po' la parte del vertice. Cioè il vertice ha cooptato più persone all'interno di se stesso. Quindi potremmo dire che è sempre una piramide un po' più democratica. Poi sostanzialmente dal 1970 in Italia parlo, ma più o meno in tutto l'Occidente in quel periodo là, la tendenza in atto, indovinate un po' qual è? Ritorno precedente. Stiamo tornando al Medioevo in chiave moderna. Si sta di nuovo allargando la base, restringendo il vertice e la classe media sempre più completa. E se viene a mancare questo modello piramidale, che tenterà in tutti i modi di rimanere in piedi, ma non ci riuscirà per una serie di motivi che la prossima volta che ci vediamo ve li dico, però prima che io ve li dica magari vediamo se qualcuno li ha intuiti. E quindi noi dobbiamo essere pronti a, ci faremo meno male, perché sapete che quando crolla qualcosa ci si fa male di solito, no? Chi è sotto. Ci faremo meno male se saremo già pronti con un modello successivo migliore. E questo lo vedremo, anche qual è. E quindi è questa perché quel modello lì che andrà a sostituire questo, se noi siamo in grado di anticiparlo, ecco il nostro progetto Mondo Migliore che va in quella direzione, se cominciamo ad avere le idee chiare su quello, già ci mettiamo nell'ottica di quello che anche dobbiamo fare ognuno di noi in pratica nella sua vita e poi tutti insieme, ok? Ci sono due possibilità: o lo subiamo passivamente, il che non è quasi mai il nostro vantaggio, salvo qualche colpo di fortuna di trovarsi nel posto giusto, oppure attivamente prendendo l'iniziativa. Il problema è come fare, quindi questo lo vedremo meglio. Stare in progetti come questo è un modo comunque. Allora intanto vediamo a livello personale, perché dalla piramide si esce prima personalmente e poi non si potrà creare un nuovo modello se personalmente non siamo usciti da questo concetto qua, ognuno per sé. Allora abbiamo visto che, ripetiamo un attimo quali sono le cose che ci tengono dentro la piramide. Allora, abbiamo visto la paura, no? Paura di perdere quel poco che ci lasciano, poi tra l'altro, no? Chissà cosa, no? Poi l'egoismo, fanno leva sull'egoismo, no? C'è la divisione, quando dice utilizzano la divisione, ma la divisione fa leva sull'egoismo. L'importante è che sia a posto io, la mia famiglia, i miei cari, gli altri si arrangino, no? La pigrizia, cioè se noi abbiamo un problema, vorremmo che qualcuno ci desse la pillolina, se è un male, ma in senso generale, la formula magica per questo problema me lo risolvono, senza dovermi far fatica di capire perché ho quel problema. L'importante è che mi tolgono il problema e pago perché qualcuno mi tolga il problema. Non mi interessa sapere perché e per come, no? Ma questa è pigrizia. E poi c'è l'ignoranza. L'ho detto alla TV, cosa vuoi di più? Quindi quali sono gli antidoti? Contro la paura c'è la sete di libertà. Contro l'egoismo ci sono la solidarietà e la condivisione. Io non posso considerarmi a posto se non sono anche i miei vicini. Assumiamo la responsabilità della nostra vita. Ci vuole volontà, bisogna far fatica, C'è sempre un prezzo da pagare. Contro l'ignoranza l'autoformazione. La conoscenza è il primo passo, il suo prezzo è il tempo, la ricompensa è la libertà.